Diciamo insieme tre volte che la pace regni sulla terra. Albania, pace in Albania. Andorra, pace in Andorra. Armenia, pace in Armenia. Austria, pace in Austria. Azerbaijan, pace in Azerbaijan. Belgio, pace in Belgio. Bielorussia, pace in Bielorussia. Bosnia e Herzegovina, pace in Bosnia e Herzegovina. Bulgaria, pace in Bulgaria. Cipro, pace in Cipro. Città del Vaticano, pace in Città del Vaticano. Croazia, pace in Croazia. Danimarca, pace in Danimarca. Estonia, pace in Estonia. Finlandia, pace in Finlandia. Francia, pace in Francia. Georgia, pace in Georgia. Germania, pace in Germania. Grecia, pace in Grecia. Irlanda, pace in Irlanda. Islanda, pace in Islanda. Italia, pace in Italia. Italia, Lettonia, pace in Lettonia. Liechtenstein, pace in Liechtenstein. Lituania, pace in Lituania. Lussemburgo, pace in Lussemburgo. Macedonia, pace in Macedonia. Malta, pace in Malta. Moldavia, pace in Moldavia. Monaco, pace in Monaco. Montenegro, pace in Montenegro. Norvegia, pace in Norvegia. Paesi Bassi, pace in Paesi Bassi. Bologna, pace in Bologna. Portogallo, pace in Portogallo. Portoghese, pace nel Regno Unito. Repubblica Ceca, pace in Repubblica Ceca. Repubblica Slovacca, pace in Repubblica Slovacca. Romania, pace in Romania. Russia, pace in Russia. San Marino, pace in San Marino. Serbia, pace in Serbia. Slovenia, pace in Slovenia. Spagna, pace in Spagna. Svezia, pace in Svezia. Svizzera, pace in Svizzera. Ucraina, pace in Ucraina. Ungheria, pace in Ungheria. Antigua e Barbuda, pace in Antigua e Barbuda. Bahamas, pace in Bahamas. Barbados, pace in Barbados. Belize, pace in Belize. Canada, pace in Canada. Costa Rica, pace in Costa Rica. Cuba, pace in Ucraina. Pace in Ucraina. Dominica, pace in Dominica. El Salvador, pace in Salvador. Pace in Jamaica. Pace in Jamaica. Pace in Jamaica. Grenada, pace in Grenada. Guatemala, pace in Guatemala. Haiti, pace in Haiti. Honduras, pace in Honduras. Mexico, pace in Mexico. Pace in Mexico. Nicaragua, pace in Nicaragua. Panama, pace in Panama. Repubblica Dominicana, pace in Repubblica Dominicana. San Cristopera e Nevis. Pace in Cristopera e Nevis. Pace, pace in Cristopera e Nevis. San Flussia, pace in San Flussia. San Vincenzo e Granadine. Pace, San Vincenzo e Granadine. Stati Uniti d'America, pace in Stati Uniti d'America. Pace in Stati Uniti d'America. Trinità e Tobago, pace in Trinità e Tobago. Argentina, Pace in Argentina, Bolivia, Pace in Bolivia, Brasile, Pace in Brasile, Cile, Pace in Cile, Colombia, Pace in Colombia, Ecuador, Pace in Ecuador, Guiana, Pace in Guiana, Paraguay, Pace in Paraguay, Perù, Pace in Perù, Suriname, Pace in Suriname, Uruguay, Pace in Uruguay, Venezuela, Pace in Venezuela. Ripartiamo insieme tre volte che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra. E adesso portiamo il nostro amore e il nostro cuore per altri paesi. Cominciamo. Afghanistan, tutti insieme, Pace in Afghanistan, Arabia Saudita, Pace in Arabia Saudita, Bahrain, Pace in Bahrain, Bangladesh, Pace in Bangladesh, Brunei e Darussalam, Pace in Brunei e Darussalam, Bhutan, Pace in Bhutan, Cambogia, Pace in Cambogia, Cina, Pace in Cina, Corea del Nord, Pace in Corea del Nord, Corea del Sud, Pace in Corea del Sud, Emirati Arabi Uniti, Pace in Emirati Arabi Arabi Uniti, Filippine, Pace in Filippine, Giappone, Pace in Giappone, Giordania, Pace in Gregoria, India, Pace in India, Indonesia, Pace in Indonesia, Iran, Pace in Iran, Pace in Iraq, Israele, Pace in Israele, Kazikistan, Pace in Kazakistan, Kirzikistan, Pace in Kirzikistan, Kuwait, Pace in Kuwait, Laos, Pace in Laos, Libano, Pace in Libano, Maldive, Pace in Maldive, Malesia, Pace in Malesia, Mongolia, Pace in Mongolia, Pace in Myanmar, Nepal, Pace in Nepal, Oman, Pace in Oman, Pakistan, Pace in Pakistan, Qatar, Pace in Qatar, Singapore, Pace in Singapore, Siria, Pace in Syria, Sri Lanka, Pace in Sri Lanka, Tajikistan, Pace in Tajikistan, Thailandia, Pace in Thailandia, Timor-Est, Pace in Turquia, Turkmenistan, Uzbekistan, Vietnam, Pace in Iemen, Palestina, Tibet, Pace in Tibet. Che la pace regni sulla terra, Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Pace in Burundi, Camerun, Pace in Camerun, Capoverde, Pace in Capoverde, Chad, Pace in Chad, Comore, Pace in Comore, Costa d'Avorio, Egitto, Pace in Egitto, Eritrea, Pace in Eritrea, Etiopia, Pace in Etiopia, Gabon, Pace in Gabon, Gambia, Pace in Gambia, Gana, Pace in Gana, Djibouti, Pace in Djibouti, Guinea, Pace in Guinea, Guinea, Pace in Lesoto, Liberia, Pace in Liberia, Libia, Pace in Libia, Madagascar, Pace in Madagascar, Malawi, Pace in Malawi, Pace in Malawi, Mali, Pace in Nabi, Marocco, Pace in Marocco, Mauritania, Pace in Mauritania, Mauritius, Mozambico, Pace in Mozambico, Namibia, Pace in Namibia, Niger, Pace in Niger, Nigeria, Pace in Nigeria, Repubblica Centrafricana, Pace in Repubblica Centrafricana, Repubblica del Congo, Pace in Repubblica Sudafricana, Pace in Repubblica Sudafricana, Ruanda, Pace in Ruanda, Pace in Ruanda, Pace in Rwanda, Pace in Rwanda, Pace in Sautomè e Principe, Pace in Sautomè e Principe, Seychelles, Pace in Seychelles, Pace in Senegal, Pace in Senegal, Pace in Sera Leone, Pace in Sera Leone, Pace in Sera Leone, Zambia, Zimbabwe, che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra. Australia, pace in Australia, Fiji, pace in Fiji, isole di Salomone, pace in isole Marshall, Kiribati, pace in Kiribati, Micronesia, pace in Micronesia, Nauru, pace in Nauru, Nuova Zelanda, pace in Nuova Zelanda, Palau, pace in Palau, Papua, Nuova Guinea, pace in Papua, Nuova Guinea, Samoa, pace in Samoa, Tonga, pace in Tonga, Tuvalu, pace in Tuvalu, Vanuatu, pace in Vanuatu. E adesso diciamo insieme per tre volte, pace in tutte le altre regioni del mondo, pace in tutte le altre regioni del mondo, pace in tutte le altre regioni del mondo. Ripetiamo insieme tre volte per l'unione dei popoli, che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra, che la pace regni sulla terra. E per finire diciamo pace per tutto l'universo, che la pace regni nel tutto l'universo, che la pace regni nell'universo, che la pace regni nell'universo. Grazie, grazie a tutti, grazie alziamo le pangiere, grazie, grazie a tutti. Viva la pace, viva la pace, viva la pace.